cerca e distruggi difendete gli obiettivi la bomba è innescata resta un nemico eliminatelo bomba disinnescata calma non è ancora finita eliminate gli obiettivi abbiamo la bomba bomba attiva bomba attiva bomba attiva Siete uno spettacolo, squadra. Proteggete gli obiettivi. Siete uno spettacolo, squadra. Siete uno spettacolo, squadra. Siete uno spettacolo, squadra. Siete uno spettacolo, squadra. Un bonus a chi ammazza l'ultimo di loro. Calma, non è ancora finita. Difendete l'obiettivo. Calma, non è ancora finita. Un bonus a chi ammazza l'ultimo di loro. Il tempo sta per scadere. Bomba attiva. Bomba disattivata. Siete uno spettacolo, squadra. Distruggete l'obiettivo. Abbiamo la bomba. Abbiamo perso la bomba. Cari che acquisite. Cari che piazzate. Cari che piazzate. Cari che piazzate. Operazione completata. Ottimo lavoro.